Ci vediamo questo giubilo edizione 2021, partiti in questo momento con Stay Kitten in particolare che dall'esterno è uscita dalle gabbie praticamente con qualche lunghezza di vantaggio si è posizionata poi alle spalle proprio di Windstorm Black, riconoscibile sì dalla giubba celeste ma dai bracciali gialli in terza posizione troviamo Good Magic che è uno dei tre debuttanti al cui esterno gravita Spriveri invece quello con la giubba bianca è Corpo Forus, cavalli che hanno percorso il primo tratto di gare in maniera piuttosto tranquilla del resto Windstorm Black già in vantaggio con due lunghezze da gestire rispetto a Stay Kitten gli altri che si sono già attardati, il primo degli inseguitori è Good Magic con il metà corsa che è scivolata via velocemente paletto dei 400, Windstorm Black sempre davanti in totale controllo, la scommessa è quante lunghezze darà ai propri avversari al paletto dei 200, nulla che sia cambiato, Windstorm Black che accelera ulteriormente qui si è scavato più che un fossato, circa 15 lunghezze di margini, passerella con un esercizio di stile per Windstorm Black che vince come era attendibile, come era prevedibile ad Alberto Giubilo secondo posto per Stay Kitten al terzo Corpo Forus è tutto, due su due per Windstorm Black, figlio di Brad Zembo Gabriele Cannarella in sella, training di Sebastiano Guerrieri, colori della scuderia Semeso, vince come era prevedibile Windstorm Black, è tutto per il Giubilo edizione 2021 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti